morte si è spezzata, siamo liberi e vivi, alleluia. Se il Signore non fosse stato con noi, lo dica Israele, se il Signore non fosse stato con noi, quando uomini ci assalirono, si avrebbero inghiottiti vivi nel furore della loro ira. Le acque ci avrebbero travolti, un torrente ci avrebbe sommersi, ci avrebbero travolti acque impetuose. Si avvede che il Signore che non ci ha lasciati preda ai loro tempi. Noi siamo stati liberati come un uccello dal laccio dei cacciatori. Il lasso si è spezzato e noi siamo scappati. Il nostro aiuto è nel nome del Signore che ha fatto cielo e terra. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. La rete di morte si è spezzata, siamo liberi e vivi, alleluia. Quando sarò elevato da terra, attirerò tutti a me, alleluia. Benedetto sia Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, che ci ha benedetti con ogni benedizione spirituale nei cieli in Cristo. In Lui ci ha scelti prima della creazione del mondo per trovarci al suo cospetto, santi immacolati nell'amore. Ci ha predestinati a essere suoi figli adottivi per opera di Gesù Cristo, secondo il beneplacito del suo volere, all'ode e gloria della sua grazia che ci ha dato nel suo Figlio diletto. I due abbiamo la redenzione mediante il suo sangue, la remissione dei peccati secondo la ricchezza della sua grazia. Dio l'ha abbondantemente riversata su di noi con ogni sapienza e intelligenza, poiché Egli ci ha fatto conoscere il mistero del suo volere. Il mistero di ricapitolare in Cristo tutte le cose, quelle nel cielo come quelle nella terra. Nella sua benevolenza lo aveva in Lui prestabilito per realizzarlo nella pienezza dei tempi. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Quando sarò elevato da terra, attirerò tutti a me, alleluia. Dalla lettera agli Ebrei. Noi abbiamo un sommo sacerdote così grande che si assista alla destra del trono della maestà nei cieli, ministro del santuario e della vera tenda che ha costruito il Signore e non un uomo. Ogni sommo sacerdote, infatti, viene costituito per offrire doni e sacrifici.
Il Signore regna, si è vestito di splendore. Alleluia, alleluia. Il Signore regna, si è vestito di splendore. Alleluia, alleluia. Saldo è il suo trono nei secoli. Alleluia, alleluia. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Il Signore regna, si è vestito di splendore. Alleluia, alleluia. Opera che piace a Dio è la vostra fede in colui che Egli ha mandato. Alleluia. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore. Perché ha guardato l'umiltà della sua serva, d'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i suoi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni, gli umili, ha ricolmato di bene gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia. Fede in colui che Egli ha mandato. Alleluia. Il Cristo, vivificato dallo Spirito, è divenuto fonte di vita e sacramento universale di salvezza. Pieni di gioia, invochiamo il suo nome. Rinnovaci, Signore, con la forza del tuo Spirito. Cristo, Salvatore del mondo e principio della creazione nuova, orienta tutta la nostra vita verso il tuo regno glorioso, dove ci aspetti alla destra del Padre. Signore, che vivi e operi nella tua Chiesa, e tutta la verità, rivela la potenza del tuo amore ai poveri, ai malati, agli agonizzanti. Confortali con la luce della tua presenza. Accogli la nostra lode al termine di questa giornata. Fa risplendere ai defunti il giorno che non conosce tramonto. Ti preghiamo, Signore, con la mediazione materna dell'Immacolata, per il Santo Padre, per la nostra comunità, per le nostre missioni missionarie, per le vocazioni, i parenti e benefattori, e tutti coloro che si affidano alle nostre preghiere, per la conversione dei poveri peccatori e per la pace del mondo.
Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. O Dio, che mostri agli erranti la luce della tua verità, e che possano tornare sulla retta via, concedi a tutti coloro che si professano cristiani di respingere ciò che è contrario a questo nome e di seguire ciò che gli è conforme. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli nei secoli. Amen. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio. Regina Celi, presta quesum sut per eius genetricem virgine Mariam, perpetue capiamus gaudia vite, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Angele Dei, qui custos es mei, me tibi commissum pietate superna, illumina, custodi, rege et guberna. Amen. Requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luce Tei. Requiescant in pace. Amen. Canto pagina 283, 283. Nella mia
sia lodato e ringraziato in ogni momento. Il Santissimo e Benissimo Sacramento. Sia lodato e ringraziato in ogni momento. Il Santissimo e Benissimo Sacramento. Sia lodato e ringraziato in ogni momento. Il Santissimo e Benissimo Sacramento. Dolce cuore del mio Gesù. Dolce cuore di Maria. Siate la salvezza della mia. Visita Gesù sacramentato. Chi fu che non vide e credette, o Gesù mio? Nell'Evangelo risulta anzi che i tuoi apostoli stentarono a credere, anche alla testimonianza di chi aveva veduto, e rimasero titubanti fino al punto che tu, Gesù, ascendendo al cielo, rimproverasti la loro incredulità. Solo tu, Gesù, solo tu, Maria, dolcissima mamma mia, conservassi integra nel tuo cuore la fede. Solo tu, anche senza vedere, credesti. Credessi sempre, fin dal primo annuncio del mistero dell'incarnazione del Verbo, del tuo seno. Credessi nel vederlo sfigurato, credesti nel vederlo sepolto, e l'amor tuo esultò nel rivederlo risorto. La tua fede non ebbe bisogno di quella visione per credere. Essendo rimasto intatta e adorante, anche innanzi al sepolcro sigillato. Io credo, Gesù mio, che tu sei vivo e vero in questo sacramento di amore. Credo che tu sei qui, in corpo, sangue, anima e divinità. Credo, io credo, benché non ti vegga. E ti ripeto con l'Apostolo San Tommaso, Signore mio, il mio Dio, o vita vera, Gesù, che gemolli su quest'altare per diffondere la tua vita in noi, tralci e parte del tuo corpo mistico. Non permettere che io mi stanchi mai di te, Gesù. Vivificami, santificami, rinnovami, fammi fiorire in te, Gesù, e fammi fruttificare per te innanzi al trono di Dio. Comunione spirituale. Gesù mio, io credo che sei presente nel Santissimo Sacramento dell'altare. Ti amo sopra ogni cosa e ti desidero nell'anima mia. Poiché ora non posso riceverti sacramentalmente, vieni almeno spiritualmente nel mio cuore. Come è già avvenuto, io ti abbraccio e tutto mi unisco a te, e non permettere che abbia mai a separare da te con il peccato. Visita Maria Santissima. Oh Santa Madre di Dio, tu sei stata esaltata sui cuori degli angeli fino ai regni celesti. Le porte del paradiso ci sono state aperte per te, Maria, che trionfi gloriosa insieme con gli angeli. Benedetta sei tu, Maria, fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno. Sei bella come colomba che si libra al di sopra degli uccelli, e le tue vesti mandano grande e inestimabile profumo. E come nel tempo di primavera ti circondano i fiori delle rose, i gigli e delle valli. Ascendi nel deserto del mondo come piccola colonna di fumo, aromi di mirra e incenso. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Maria Santissima, Madre del Santissimo Sacramento, prega. Sia lodato e ringraziato in ogni momento. Il Santissimo e Benissimo Sacramento. Sia lodato e ringraziato in ogni momento. Il Santissimo e Benissimo Sacramento. Sia lodato e ringraziato in ogni momento. Il Santissimo e Benissimo Sacramento. Dolce cuore del mio Gesù. Dolce cuore di Maria. Siate la salvezza. Tantum ergo sacramentum veneremus.
retribuii. Creste fide supplemento, sensum de rectui, Precipitis, alleluia. Omnedictamentum in se abentem, alleluia. Oremus. Deus qui nobis sacramento mirabili, passione tui memoriam requisti, tribeque sumus, ita nos corpore sanguine tui sacra mistera venerari, o tu redenzione, tu frutto in nobile Giuse sensiamus, qui se tregnas in secula seculorum. Amen.
sacro pontifice nostro Francisco, Dominus conserve tuum et vivifice tuum et beato facia tuum in terra et non trada tuum in anima minimi corum eius. Dio sia benedetto, medito suo santo nome. Medito Gesù Cristo, vero Dio e vero uomo. Medito in noi di Gesù. Medito il suo sacratissimo cuore. Medito il suo preziosissimo sangue. Medito Gesù nel santissimo sacramento dell'altare. Benedetto lo Spirito Santo Paraclito, benedetta la Gran Madre di Dio Maria Santissima, benedetta la sua Santa ed Immacolata Concezione, benedetta la sua gloriosa Assunzione, benedetto il nome di Maria Vergine Madre, benedetto San Giuseppe, suo castissimo sposo, benedetto è Dio nei suoi angeli e nei suoi santi. Laudate Dominum omnes gentes, laudateum omnes populi, quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Canto pagina 342, 342. Concordi letizia, propulsa mestizia, Marie preconia, recolat ecclesia. Virgo Maria, quae felici gaudio, resurgente Domino, florui tut lilium, vivum sermens filium. Virgo Maria, quam concento parili, cori laudam celici, et nos cum celestibus, novum meros pangimus. Virgo Maria, o Regina Virginum, votis fave supplicum, et post mortis tardium, vite confer premium. Virgo Maria, gloriosa Trinitas, indivisa unitas, ob Mariae merita, nos salva per saecula. Virgo Maria, amen. Sia benedetta la Santa ed Immacolata Concezione della Beata Vergine Maria, Madre di Dio. Ti adoriamo, Santissimo Signore nostro Gesù Cristo, qui e in tutte le chiese che sono nel mondo, e ti benediciamo, perché per mezzo della tua Santa Croce hai redento il mondo. Sacri cuori di Gesù e di Maria, custoditeci e benediteci.